della Torre Eiffel più piena di vita, delle stradine di Firenze che portano dritto a Ponte Vecchio, più elegante di una gondola sulle acque di Venezia. Lei non sapeva nulla, non avevo dato alcun segno della mia esistenza su questo mondo. E la sera in cui la sua auto di lusso ha parcheggiato davanti al mio palazzo e lei è scesa alta, graziosa, la bocca mi si è seccata di colpo. Ghiacciai entrava nel mio palazzo. I miei vestiti sporchi ammucchiati sul letto, il tappeto intriso di polvere e lanugine, i piatti e le tazzine da caffè non lavati, alcune mosche giravano stordite, atterrando dove capitava. Il campanello suonava acuto, come se qualcuno mi chiamasse. Cosa desidera, signora? Ho chiesto con brutalità. Lei ha sospirato delicatamente, si è girata di schiena, un taglio profondo